Da venerdì a domenica, sul palco del Teatro Verdi di Sestri Ponente, arriva la Baistrocchi, celebre compagnia goliardica che presenta il suo nuovo spettacolo Viva la Bai, realizzato insieme a Paolo Drago, Cristian Venzano e Dedo Quistelli, Deus ex machina della compagnia. Dopo il grande successo delle prime date al Politeama genovese, la Bai continua sulla sua strada. I pezzi da 90 come il Salotto genovese e il Cancan ci saranno. Sono sketch tradizionali molto amati dal pubblico, ma non mancheranno anche momenti di satira politica in cui verranno presi di mira personalità importanti della città come il sindaco Marco Bucci. Eh beh, assolutamente sì, guarda, siamo veramente entusiasti del risultato, siamo entusiasti dello spettacolo e siamo entusiasti di come ci hanno accolto anche quest'anno. Veramente Viva la Bai è stato, oltre il titolo, urlato da gran parte dei nostri amici che sono venuti a trovarci, tanti amici al genovese. E adesso andiamo al Verdi di Sestri per il secondo anno. L'anno scorso abbiamo fatto un esperimento e la gente di Sestri ha detto: finalmente avete riportato la Baistrocchi a Sestri. Allora, lo spettacolo è composto tra immagini e sketch e balletti. Proprio tira la gente alla risata, nel senso che abbiamo cercato di eliminare tutto quello che poteva essere in un certo modo criticato alla Bai, come delle scenografie esagerate. Abbiamo una bella scenografia o dei costumi esagerati, abbiamo dei costumi di paillette, abbiamo l'eleganza, ma abbiamo anche la donnina genovese che va a fare Pilates, e abbiamo un G3 che è stato ospitato a Palazzo Ducale, dove infatti Paolo dice che il presidente di Colorado, come si chiama, di Palazzo Ducale, Luca Bizzarri, ci ha ospitato volentieri per questo G3. Infatti arrivano l'Ayatollah, arriva Kim e arriva naturalmente Trump. E i principali, ne succedono di tutti i colori. Poi abbiamo un premio perché ci sono i telegatti e in finale sono arrivati Beautiful alla 35.000, non si sa a che puntata sia. Poi una fiction Rai molto famosa che è stata trasformata a Genova, che è Montalbano, che è diventata Montalbucci.